Ciao lettrici e lettori, io sono Michela e questo è un nuovo video. Per i nuovi, questo è un canale dove si parla essenzialmente di letture, di fumetti e di libri. E oggi siamo qui per un nuovo video, per una nuova recensione, in particolare l'avrete già letto dal titolo insomma, del video, si parla di nuovo di Loki. E in realtà questa volta di Loki marveliano e quindi di un fumetto. Questo fumetto qui, questa è la versione americana. Eccola qui, anche se uscirà in Italia praticamente nello stesso formato e con la stessa cover, uscirà il 28 maggio, dovrebbe uscire il 28 maggio perché qui adesso con tutta questa quarantena le date possono subire slittamenti, comunque dovrebbe essere l'ultima data ufficiale, per la Panini Comics nella linea Marvel Collection, esattamente con la stessa cover e lo stesso formato dell'originale. Che cos'è? Questa è la raccolta degli numeri dall'1 al 5 di War of Realms Omega, ossia gli eventi successivi a War of Realms. Che cos'è la Guerra dei Regni? Diciamola all'italiana. Tutto l'universo Marvel è stato ultimamente è stato investito da questo grande evento che si chiama appunto Guerra dei Regni e che ha investito tutte le testate Marvel, guidate dalla penna di Jason Aaron, che io adoro alla follia. È sicuramente il mio scrittore Marvel in assoluto preferito, e questi sono gli eventi subito successivi alla Guerra dei Regni per quanto riguarda il personaggio di Loki. Quindi qui troviamo un Loki molto lontano dal classico Loki a cui siamo abituati nei fumetti Marvel. Che cosa succede in questi numeri? Troviamo Loki che in realtà ha realizzato tutti i suoi sogni perché finalmente è diventato re, non di Asgard, ma del regno dei Greci dello Jotunheim, che è praticamente il suo luogo di nascita, e quindi si trova a fare da re ai giganti di ghiaccio. Dovrebbe essere, noi ci aspettiamo, un personaggio che finalmente ha realizzato il suo sogno di diventare re, dovrebbe essere felice di governare? Beh, Loki. Inoltre si sta impegnando per diventare un supereroe, per diventare buono. Questa è la premessa dei 5 volumetti che troviamo raccolti qui dentro. La penna è di Kibblesmith, di tutti e 4 i numeri, mentre le matite si alternano. Nei primi 4 sono di Basal Dua e il quinto numero è di McDonald. Io avrò sbagliato la pronuncia di tutti i nomi, ovviamente, perché se no non sono io. La cosa più bella, secondo me, l'autore più bravo, però questo è proprio un parere personale, passatemelo, è l'autore di tutte le cover, che è Ildrim, e anche di questo avrò sbagliato il nome. Questa comunque è la cover, è la prima delle cover, ma sarà anche autore delle cover dei volumetti singoli che troviamo comunque raccolte qui dentro. Eccolo qua, perché sono una più bella delle altre, guardate che meraviglia. È secondo me sicuramente l'autore che all'interno di questo volume io ho apprezzato di più. Analizziamo il fumetto passo per passo. Innanzitutto la storia. Io devo dire che sono una grande amante di Jason Aaron e della penna di Jason Aaron, soprattutto per quanto riguarda i personaggi asgardiani, quindi ovviamente Thor e Loki. Quindi Kibblesmith è molto lontano dalla penna di Aaron perché è molto più leggero, ha una scrittura molto più leggera, molto più anche allegra, divertente, mentre Aaron è sicuramente una scrittura molto più epica. Quindi io, essendo così amante della penna di Aaron per quanto riguarda questi personaggi, non sono riuscita a apprezzare appieno la storia di Kibblesmith, anche perché appunto l'ho trovata troppo, sì, allegra, sicuramente divertente, molte battute divertenti, ma troppo leggera, anche se qui stiamo parlando di Loki, quindi un personaggio, soprattutto in questa veste, in cui lo troviamo appunto che si barcamena tra l'essere un re, però il suo tentare di diventare un supereroe sulla Terra praticamente, quindi le battute per carità ci sono, però l'ho trovata meno avvincente. Sicuramente è un Loki che si avvicina di più all'universo cinematografico, quindi chi non ha mai letto i fumetti Marvel ma conosce i film e vorrebbe avvicinarsi, probabilmente è un prodotto che potrebbe apprezzare maggiormente di chi come me magari è appena uscito dalla Guerra dei Regni, con appunto guidata dallo stesso Jason Aaron, e che quindi è più amante di quel genere di scrittura. Questo sicuramente è un numero che consiglio a chi
non ha mai letto l'universo Marvel e vorrebbe approcciarsi, soprattutto se è amante del personaggio di Loki. Sappiamo che Loki è un personaggio molto amato, come tutti i cattivi, come è giusto che sia, e quindi sicuramente è una lettura che consiglio a chi vuole approcciarsi per la prima volta al personaggio di Loki, anche perché racchiudendo all'interno i primi 6 numeri, insomma, è un po' più corposo da leggere rispetto ai volumetti singoli. Per quanto riguarda gli artisti all'interno, ho già detto che il cover artist Ildirim si pronuncerà così, non ne ho idea, è eccezionale, l'ho adorato, adoro le sue illustrazioni, lo seguo veramente già da tempo su Instagram, quindi lo stalkerizzo abbastanza. E quando ho visto le sue illustrazioni di Loki, ovviamente sapevo già che questo doveva arrivare nella mia libreria, e devo essere sincera, probabilmente comprerò anche la versione in italiano, perché come fai a non averla? Per forza. E ho apprezzato anche il disegnatore della prima parte, Bazalua, perché è uno stile che a me piace molto, molto leggero, molto Marvel, per carità. Anche se i miei autori, per quanto riguarda gli asgardiani, anche qui sono quelli un po' più epici come disegnatori, però indubbiamente è un artista eccezionale che ha perfettamente incarnato lo spirito della storia. Ho apprezzato meno l'artista dell'ultimo numero, non perché non sia un artista eccezionale, per carità, McDonald è sicuramente un artista eccezionale, probabilmente perché è più lontano dai miei gusti personali, e anche perché l'ultima parte è una storia ambientata nel Far West, quindi troviamo un Loki e un Wolverine in un'ambientazione Far West. In realtà è un Loki che ricorda un evento accaduto in questo Far West, e sicuramente sia un po' per la storia che per lo stile di disegno McDonald è più lontana appunto dai miei gusti personali. Però ripeto, questa è proprio una questione credo personale di gusti. Ecco, questo è McDonald e qui abbiamo Bazalua, quindi sicuramente per i miei gusti personali la prima parte l'ho apprezzata di più. Nel complesso mi è piaciuto perché voglio dire, c'è Loki, c'è Thor, anzi piccolo spoiler, non è spoiler, però piccolo bonus diciamo al fumetto, che a un certo punto c'è Thor senza vesti, abbiamo Thor senza veli, e questa cosa ovviamente per i miei gusti ha fatto prendere 1000 punti subito al volume, per forza. Io sono una persona dai gusti molto semplici, come potete ben capire, però probabilmente, ripeto, essendo io affezionata all'epicità della scrittura di Aaron e dei disegni magari dei disegnatori che hanno accompagnato Aaron nelle testate di Thor, è probabilmente lontano molto dai miei gusti. L'ho apprezzato, ma non così come potrebbe magari apprezzarlo qualcuno che invece cerca proprio l'ironicità che c'è per esempio nei film Marvel ultimamente, e che quindi magari potrebbe apprezzarlo. Ripeto, è un ottimo intrattenimento, è un'ottima lettura per chi voglia avvicinarsi all'universo Marvel e non ha mai letto niente, soprattutto per gli amanti del personaggio di Loki, proprio perché qui ritroviamo un Loki molto simile all'ultimo Loki gli ultimi film cinematografici Marvel, molto ironico, una via di mezzo tra il bene e il male, insomma non è buono ma non è neanche cattivo, mentre appunto io sono abituata al Loki, insomma, al Loki. Alla fine del volume abbiamo come extra tutta la serie di The Coven le varie cover. Vi mostro qui quella di un'autrice italiana, perché sì, perché abbiamo anche la Lupacchino, qui abbiamo la variant cover di Sorrentino, di Andrea Sorrentino, e via discorrendo le varie variant cover. Alla fine abbiamo una pagina di sketch, ma veramente solo una. Io da amante degli sketch alla fine dei volumi avrei apprezzato averne qualcuno in più, però vabbè, accontentiamoci. In quarta di copertina abbiamo questa, che io mi auguro fortemente sia la cover del secondo numero, perché è meravigliosa, e non vedo l'ora che esca in italiano. Ripeto, uscirà il 28 maggio per la Panini Comics, linea Marvel Collection, al costo di 16 euro. Hanno 120 pagine e sarà un cartonato, quindi per forza dovrà entrare nella mia collezione, per forza. Se riesco a trovare in tempi decenti anche la versione italiana, devo sentire la fumetteria,
e anche la versione in italiano. Poi vi porterò anche un paragone magari quando farò il book haul con quel fumetto tra l'edizione cartacea americana e quella italiana. Però noi sul sito Panini c'è scritto che sarà un cartonato, quindi teoricamente potremmo avere un'edizione ancora più bella, speriamo. La cover comunque sarà questa, che secondo me è splendida. Io questo, ripeto, l'ho preso in originale, l'ho pagato credo 12 euro, non è anche una cifra esorbitante, ma il prezzo di copertina è $18. E questo è Loki, il dio che cadde sulla Terra. Questo è proprio il sottotitolo di questa serie, il dio che cadde sulla Terra. Ora fatemi sapere se leggete fumetti, se leggete fumetti marveliani, se conoscete i fumetti marveliani, quali apprezzate di più, se comprerete o leggerete questo volume, se lo avete letto in inglese, se vi piace o meno il personaggio di Loki. Insomma, commentatemi sotto giù nei commenti, lasciatemi un vostro commento, un vostro parere appunto su questa versione qui. E io per questo video è tutto, una breve recensione, non mi dilungherò più di tanto, che poi tanto alla fine breve non sono mai questi video, ad ogni modo. Vi ricordo, se non l'avete fatto, di iscrivervi al canale YouTube. Prossimamente ci saranno altre recensioni, probabilmente altre recensioni di fumetti. Spero di portarvi anche altre recensioni di libri, perché sto leggendo dei libri che usciranno a maggio, anzi un libro in particolare che deve ancora uscire, quindi spero di portarvi la recensione prima dell'uscita. Non lo so se ce la farò, vedremo. Ad ogni modo io vi auguro intanto buona lettura a voi, buona lettura a me, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!